Musica Non so, non so, mi sembra un po' Vabbè comunque, siamo qui ragazzi Non divaghiamo, siamo qui per provare Il mitico WMVP, non mi ricordo mai il nome Ovvero la mitica mazzata baseball Che abbiamo trovato nel precedente pack opening Che è uscito qualche giorno fa, che vi invito a guardare Come sempre perché qualcosa di Legendary E oggi proveremo questa mazzata baseball Cerchiamo di vincere No vabbè, sto scherzando, non c'è un obiettivo Non c'è un vero obiettivo, voglio solo provarla Perché l'ho provata solo una volta in vita mia Allora, parto con dire che secondo me esteticamente È l'arma corpo a corpo più Curiosa, ecco, più particolare Non perché sia particolare ma perché è una cazzo Di mazza da baseball, ed è tipo il sogno di ogni uomo Giocare a code con una mazza da baseball Ok, questo è di spalle E li andiamo a spaccare, tipo Oddio, no, no Fermati, fermati Muori, cazzo Mamma mia, che poi ogni volta che ammazzi Si fa tipo, sentono le urla nello stadio È tipo una cosa bellissima Ah, quanto mi piaci tu, eh Che non sai giocare e stai fermo Oddio Questo rumore tipo mi incanta Qua è pieno di gente, ho sbaglio Sì che è pieno di gente Sì che è pieno di gente Sì che è pieno... Oh, ma questa partita Corrono tutti come Come le lepri Ma state fermi Muori, cazzo Vai giù Mica, è tipo sta fermo Un colpo di mazza sulla testa Morto Sta lupia è tipo stranissima Non riesco a capire cosa stiano Muori Ma non c'è nessuno Mi giuro è troppo umico Mamma mia, raga Faccio vincere la mia squadra Quanti fuori campo No, zio Ti stavo spaccando quella testa Ti stavo proprio spaccando Uno Altri che si fanno avanti No Che idiota che sono Ci stanno distruggendo comunque Questa non è una cosa che mi fa piacere Ma vaffanculo Quando ci sono le cose per terra Nelle mappe che ti blocca la scivolata Mi fa impazzire Uno Due Cazzo Mi sto proprio facendo male ragazzi Tre Comunque non vinceremo mai raga Nuketown non avevo il massimo Per giocare con Queste armi Mamma mia Li stiamo distruggendo Muori E' bellissima raga E' bellissima sta cosa Muori Mi dà una soddisfazione Mi sono proprio contento No, zio Ti stavo Madonna Questi rischiano proprio ogni secondo Di essere smazzati in faccia Uno Due Due Ragazzi Li stiamo devastando Cioè non stiamo vincendo Ma li stiamo proprio Muori Cazzo Poi con questo sottofondo Di Bah Queste ossa che si rompono E' la cosa più bella del mondo Uno E' un po' lenta Fare le doppie Oh mio Dio E' un'umiliazione Continua Contro questi qua No, quello sta camperando Là in fondo Col guardian Uomo triste Ah, questo mi ha reso il co Però da dietro Zio non vale, sai Dopo che ti ho umiliato Cento volte faccia a faccia Mi ammazzia dietro Non vale Stiamo perdendo raga Non la vinceremo mai Questa parità Ma è la parità più bella Che abbiamo mai fatto Con un'arma Con le armi corpo a corpo Non so per quale motivo Però lo è E basta Muori No, il site Oddio Mamma mia Mamma mia No, vi giuro raga Se vinco 15 like a sto video Perché E' tipo La cosa più figa della storia No No, tanto Ma non vinciamo Se perdo 14.999 Andiamo qua Qua c'è quello che Camperà in fondo Che mi sta molto Sulla Sulla minchia Mori Fuori campo Qua non c'è nessuno Perché c'è quello Che blocca lo spawn Là in fondo Con l'uomo Tu uomo merda Camperato là in fondo Mori Siamo sotto di 3 kill Aspetta Aspetta un po' Aspetta un po' Che questo gli spacchiamo La testina di merda Mori Uno Oddio No Vedi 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 Cazzo Le scivolate Ora ha vinto Gli manca solo una kill E vabbè raga Partita epocale Comunque partita Veramente epocale Quindi Come d'accordo Che voi non avete accettato Però l'ho accettato 14989 like Per questa partita Epica raga No partita di scherzo Spero che vi sia piaciuta Lasciate un bel like Fatemi sapere nei commenti Cosa ne pensate di quest'arma E noi ci becchiamo Domani Alle 13 e 13 Con un nuovo video Bella raga